parti, oppure se non ci sono diciamo, questa forza triangolare, perché so che non si deve mai domandare all'autore perché, ma io lo faccio scritto. Perché, come mai, e se nella tua, diciamo così, nella tua prospezione futura, nei tuoi punti della carta che hai accumulato, pensi di riaffrontare queste tematiche, la violenza sembra fondamentale, la violenza come fattore politico, sembra fondamentale anche secondo quella prospettiva, e se lo fai, se lo farai, come saranno. Grazie. Questa domanda. La voce femminile. Mi fa piacere perché ne abbiamo parlato poco nelle presentazioni fatte finora ed è invece importante perché forse proprio non avendolo letto, si può dire a chi non l'ha letto, una chiave in più, perché la voce, ci sono due personaggi femminili che non sono personaggi principali, però in realtà l'anima femminile è il personaggio. Non dico a cui è dedicato il libro, ma in qualche modo rivendica questo libro in realtà. E si capisce nei primi capitoli quando si presenta questa Kanguara, che è un personaggio mitologico, non fare spot editoriali per altri libri con questo nome adesso. Comunque si sta riscoprendo adesso lo spirito della guarda. Si sta riscoprendo lo spirito della guarda, quindi è in realtà la raffigurazione del rapporto più simbiotico e più armonioso con la natura, semplicemente. E poi c'è la voce materna, che appare sempre come una voce bassa, e che però è una matrice in realtà, quindi innesca moltissimi sviluppi della narrazione. Ed è però c'è una battuta maschilista di Alberto Savinio, non Saviano, che diceva che le donne sono come le armi da fuoco perché colpiscono da lontano. E in qualche modo, lasciando perdere il maschilismo della battuta, invece anche qui l'anima femminile è un po' più nascosta, anche molto nascosta, però ha un'importanza per lo sviluppo del romanzo centrale, anche nella sua incarnazione mitologica del serpente, di cui non ti voglio dire troppo non avendolo letto, sperando di aver soddisfatto la domanda sul femminile, perché effettivamente non c'è un personaggio scavato e descritto bene, ma ho volutamente creato una voce mi ha comportato un potere in qualche modo quello della guerra. E invece, per quanto riguarda la violenza, per tornare su quella tematica, io adesso ho già scritto un altro libro, ho già finito, dove la violenza ha un suo ruolo, ma non così principale, è l'azione il protagonista principale, ma invece quello che sto cominciando adesso è di nuovo abbastanza presente, appunto non in maniera gratuita, per fare splatter, per fare pulp, però come di nuovo punto di riflessione su alcune meccaniche, questa volta non politiche, magari più industriali, che ci riguardano.